La vita è un varietè, io cazzo è come un re, e i gaso guaglione, toronche stubbastone sott'aluna, puttana è come a te. Era nel 1977-78, questi erano gli Squallor, poeti metropolitani, antesignani di tutta la poesia che poi ha portato a Sanguinetti, ad Aldamerini e a chi più ne ha più ne metta. Gli Squallor, ascoltate le canzoni degli Squallor, suono dei poeti. La vita è un varietè, io cazzo è come un re, e i gaso guaglione, toronche stubbastone sott'aluna, puttana è come a te. E non aggiungo altro, Sadam Abou.